E che cosa farete stasera a Italia's Got Talent? Vorremmo giocare come facciamo tutti i giorni e vorremmo invitare qualcuno che parla inglese. Io? Lei? Sì, parlo. Devo venire da voi? Magari, se vuoi giocare con noi ci fa piacere. No, no, no. C'è un amichetto, Cico, eh? Ciao. Come stai? Ben. Cico, guarda chi c'è, Gio. What's up, mate? Impressive. I speak English? Yeah. Are you Australian? Sì, sì, sì. No! No! Prova un po' a camminare, Gio, vieni verso di me. No! Bravo! Cico, left. Left. Guarda, in questo caso conosce la destra e la sinistra. Fantastico. Cico, left. Right. Left. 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 Sit. Right. Ok, left. Ok, basta, non te lo chiedo più. Sit. Ok, Gio, puoi chiedergli dove sono le tue scarpe in inglese? Aspetta, ti do il potere. Ok. Oh. Where are my shoes? No! Ok, ok, ok. Again, where are my shoes? Where are my shoes? Ok, adesso mi fai un balletto. Ok. Il balletto è molto semplice. Sì, vai. È così, guarda, passami la pallina. Posso ballare il can-can. Sì, stradiero, fai. In. Io? Lui. Prima faccio vedere io. In. Ok, ok. In. In. Ok? Vai, prova. Ok, Chico, you ready? In. In. And in. In. And in. Chico. In. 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 E' più facile con i cani. Sì. E chiedigli un bacino, dai, che è anche affiutoso. Un bacino, un bacino. Uff! Ok, Joe. L'ultima cosa. Ti faccio giocare a nascondino con il cane. Ok. Allora, ti do la pallina. È molto semplice. Quella è la sua tana, diciamo. Dovrai fare due passi con la pallina in mano e fare uno, due e poi ne fai. Cicu cucu. Ok. Indicando la tana. E lui si accegherà. Uno, due. Chico cucu. Cucu, ok. Sta contando. Joe, tu vai a nasconderti con la palla. Cucu. Amore, guarda come conta. Cucu, non marare, Chico. Non marare. No, stai grogando. Cucu. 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 Sei pronto? Sì, aspetta. Ok. Chico. What is the ball? Cucu, what is the ball? What is the ball? Cucu. Go, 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 go. Hop, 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 hop. Yes. Hop, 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 hop. Madonna! Hop, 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 hop. Sì. Left. Come on. Grazie, ragazzi. Non è facile giocare con il cane. Allora, Chico, io non ho mai visto un cane più intelligente di me. Non è così difficile. È vero, Gio. Finalmente l'hai conosciuto. Ho trovato, ho trovato. No, ma abbiamo visto molti animali in generale. Però non ho mai visto nulla del genere. Grazie. Lei? Sì, bello. Devo dire che lui è bravissimo. Anzi, se vorrai, un giorno io ti do la mia Vanessa, così me la metti a posto, che lei fa quel cavolo che vuole. La regoliamo. La lasciamo con Chico, ci pensa lui. Sai, io ho un cane che si chiama Quattro e mi confermo una cosa che penso sempre. Più persone che conoscono in questo mondo, più voglio stare con il mio cane. Allora, votiamo. Mara? Sì. Grazie. Fede? Sì. Grazie. Joe? E allora, Chico, sono quattro. Ha ringraziato. Ciao. Complimenti. Ciao. Go, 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 go. Go, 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 go.